Rubato da un'abitazione di Portogruaro nel 1969 e ritrovato a Napoli 51 anni dopo da un antiquario, pochi giorni fa. Il dipinto Madonna con Bambino e San Giovannino, il Battista, qui fanciullo, risale al Cinquecento. È un olio su tavola di 57 cm x 45, attribuito per ora a un imprecisato pittore dell'area padana. Il merito di riuscire a ritrovare un quadro rubato mezzo secolo fa va ai carabinieri del Nucleo Tutela Patrimonio Culturale. Riusciamo, grazie alla nostra banca dati dei beni culturali illecitamente sottratti, al cui interno ci sono tutte le opere, il furto, l'appropriazione dei beni, tutte le tipologie di reato con cui vengono asportate le opere, che ci supporta per la comparazione delle opere che vengono sequestrate nell'ambito delle attività investigative per poi raffrontarle con quelle che sono state denunciate. A ospitare la restituzione la sede della Soprintendenza Archeologia, Belle Arti e Paesaggio della città metropolitana di Venezia, di Belluno, Padova e Treviso. Per il soprintendente Fabrizio Magani quella recuperata è un'opera popolare che rispecchiava la religiosità dell'epoca e in assenza di eredi del cittadino di Portogruaro a cui venne rubata nel 1969, al popolo ritornerà. Nelle prossime settimane sentirò proprio la città di Portogruaro per capire, insomma, mi sembra giusto che il quadro torni almeno nella città da dove è stato sottratto nel 69. Ha un valore venale? Sicuramente un'opera su tavola del Cinquecento ha un valore più che discreto.